Un filmato che ha fatto il giro del mondo diventando virale, già più di 1 milione di visualizzazioni. Un video che racconta una Venezia inedita ai tempi del coronavirus, vuota. Ho avuto questa importante richiesta da una televisione straniera che mi chiedeva di documentare la mia Venezia in questo periodo così difficile per il coronavirus. Quando ho visto le immagini che avevo, ho voluto realizzare questo video che restasse per la storia di Venezia. Le immagini, inizialmente richieste da una televisione giapponese, hanno bucato lo schermo catturando l'attenzione di tutti i veneziani e i residenti, ma anche turisti curiosi e amanti della città.